Amen. Amen. Nous avons commencé à parler sur la consécration. Abbiamo cominciato a parlare della consacrazione, Un sujet très important pour Dieu un argomento importante per Dio et pour ceux qui sont consacrés. e per coloro che sono consacrati. La consécration, La consacrazione, nous avons dit que ça appelle abbiamo detto che è una chiamata le cœur de Dieu à l'aise. che metterà in agio il cuore di Dio. C'est pourquoi Batumio sauté basa consacré. Per questo non tutti sono consacrati. Et un abatumuso banda kusamba la kala. Ci sono le persone che sono convertiti da tanto tempo, Bana via consécration te. ma non hanno una vita consacrata. Et ça peine abatumuso bandi kusamba la sika. E ci sono anche i neoconvertiti, Basa peine via ma consécration. che hanno una vita di C'est consacrazione. pourquoi nous avons dit le premier jour, nous avons donné la définition. Qu'est-ce que signifie être consacré? Così abbiamo dato il primo giorno del seminario la definizione della parola essere consacrata. Et nous avons expliqué à plusieurs points la consécration. E abbiamo spiegato con vari punti che cos'è la consacrazione. C'est être consacré, c'est être mis à part. Essere consacrato significa essere messo a parte. Donc, il faut que les chrétiens, si comme on doit s'amener, si comme on, mais Possiamo essere cristiani della stessa assemblea, pregare, vivere insieme, ma altri sono stati messi da parte. Ma ça mis à part pour le Seigneur, Messi da parte per il Signore, devant le Seigneur davanti al et Signore, avec le Seigneur. con il Signore, Mis à part. messi a parte. Hier, nous avons commencé à parler des avantages d'une vie consacrée. Ieri abbiamo parlato dell'argomento dei vantaggi di una vita consacrata. Nous avons donné plus de 5 avantages d'une vie Abbiamo consacrée. parlato di più di 5 vantaggi di una vita consacrata. Et nous avons lu un verset biblique E abbiamo letto un verso biblico dans 1 Jean chapitre 2, verset 6. in 1 Giovanni 2,6. 1 Jean chapitre 2, verset 6. La Bible nous dit ceci. Celui qui dit qu'il demeure en lui doit marcher comme il a marché lui-même. Prima lettera di Giovanni 2,6, la Bibbia dice: chi dice di rimanere in lui deve camminare come egli camminò. Celui qui dit qu'il demeure en lui Chi dice di rimanere in lui doit marcher comme il a marché lui-même. deve camminare come egli camminò. Nous avons dit hier que nous avons aujourd'hui dans nos églises des chrétiens qui fabriquent leur propre vie chrétienne. Abbiamo detto che nelle chiese di oggi sono i cristiani che stanno fabbricando la loro propria vita cristiana. Dans notre pays, il y avait un musicien, il est déjà mort, il a chanté une chanson. Nel nostro paese c'era un cantante che non c'è più, che cantò una canzone. Ngana sambela kananga, ngana sambela. Azoyemba maloba mususu azopinda badansi moko compliqué. Quindi cantava, diceva che io prego, però faceva ben altre cose mentre cantava. Et pendant que azoyi bibi na bongo na ba musicien na ena banani, mais alobi azosambela na ngana sambela kananga, ngana sambela kananga. Cantava di pregare della vita cristiana, ma faceva altre cose nelle sue canzoni. C'est ce que nous vivons aujourd'hui. E questo per dimostrare come Nous avons des viviamo la realtà grands cristiana. volets. Abbiamo di grandi ladri. Mais quand vous demandez dimanche vous partez au jeu une église, ngana sambela kananga. E dici: dove andate? Ah, io domenica vado in chiesa. Io Nous prego. avons des grands menteurs. Abbiamo grandissimi bugiardi. Soka okoso sans pitié. E se ti mente veramente, ti mente senza battere occhio. Bato nyonso bayeba ye kaza moto alokuta. E tutte le persone sanno che è un truffatore. Même conscience na ye moko oyebisake ke yo ata oloba kosambelaka mwa moto alokuta. La sua stessa coscienza gli dice che è un truffatore. E dérangeake eloko te elobelaki eloko te. Ma questo non li disturberà? Parce que ana sorta vie chrétienne asali. Questo per dirvi perché questa persona ha un tipo di vita cristiana che si è costruita. Alingi abanda oyo ayepe modèle ya vie chrétienne. Yango ka bato alingi na esala nini. Quindi vuole continuare un modello proprio di vita cristiana. Et nous avons bato mosusu bayebidik. Abbiamo anche così persone che praticano l'impudicità, Ana kintumba salite. prostituzione molto avanzata, Plus que les chiens. peggio dei cani, Mais ma asambelaka na ye. e comunque dice che prega. La Bible nous dit celui qui dit qu'il demeure en lui Questo per dirvi che invece la Bibbia dice chi doit dimora in lui marcher comme il a marché lui-même. deve camminare come egli stesso ha camminato.
Vous priez Jésus. Oui, Ho chiesto a qualcuno, j'ai reçu Jésus dans mon cœur. pregate Gesù, lui ha detto sì, ho ricevuto Gesù nel mio Quand cuore. vous parlez des avortements, Ma quando parlate così degli aborti, ad esempio, vous parlez Jésus. Jésus, il n'est pas vierge. Vierge, c'est fiancé. e quindi tu parli di aver ricevuto Gesù, ma pratichi anche gli aborti. Vierge fiancée. Gesù è nato da una vergine fidanzata. Mais fiancé, c'est mariage. Donc Jésus n'est pas vierge. Vierge, c'est modèle. Mais il y a une balité. Aux vierge, mais comme il n'a pas avorté. Donc Jésus est E quindi per dire, quando parlavo con questa persona che praticava l'aborto, non capivo come poteva essere parlare di Gesù. Mais vous êtes conscient que Jésus a pas une vierge. E ho detto, ma tu sei cosciente che Gesù è nato da una vergine? Et vous êtes conscient que vierge, on a qui célibataire, qui occupé. E tu sei cosciente che quella vergine era già fidanzata? Occupé da Joseph. Fidanzata da chi? Da Giuseppe. Joseph a qui un puissant. Giuseppe era forse No. potente? No. Est-ce que Maria a qui frigide? Non. Maria era forse frigida? Parce No. qu'il y a partout complet avec des sensations normales. Erano persone complete con le sensazioni Mais normali. la différence, c'était la consécration. Ma la differenza loro era la loro consacrazione. Così come si sono messi davanti C'est a la Dio, crainte de Dieu qui était au centre de leur relation. e il timore di Dio che era al centro della loro relazione. C'est lui qui dit qu'il demeure. Questo per dirvi, colui che dice che Il doit dimora marcher comme il a marché lui-même. deve camminare come egli camminò. Ce qu'on a la vie chrétienne à Sangisa, et ça y a Jésus. Quindi se hai una vita cristiana così non è quella di Gesù. Ce qu'on a la vie chrétienne, na io. Se tu hai la tua propria interpretazione di Oh, vita Yesu a cristiana, son soutenir, ça n'a rien à voir. ciò che Gesù non sostiene non ha nulla a che vedere con la vita di Gesù. Soyons sérieux avec Dieu. E quindi questo per dirvi, bisogna essere seri con Dio. Quando la religion nous sommes à la claire, ce qui a coquité a diki, Ne ma yebeli na masumu. Quindi altre religioni sono più chiare. Se non possono, la gente sa e vive nel suo peccato. C'est pourquoi nous avons dit la définition qu'un chrétien consacré, ce n'est pas que celui qui a double vie. Per questo abbiamo dato una definizione del cristiano consacrato, è colui che non ha doppia vita. Quindi fuori ha una vita e dentro lui stesso sta di avere un'altra vita. E così persone che possono apparire e dare fiducia, invece dentro il loro cuore possono essere persone molto diverse. Et on voit une vie chrétienne qui change de couleur. Et il y en a qui la vie chrétienne. E quindi una vita cristiana che cambia, che ognuno non sa com'è la sua vera vita. Et c'est pourquoi nous avons dit qu'il est dans l'église. C'est un besoin. Per questo abbiamo detto che D'avoir des nella chrétiens Chiesa è consacrés. un bisogno essenziale per la Chiesa di oggi di avere cristiani consacrati. Dans la majorité des chrétiens, ce que nous nouvelle là-bas, ils ont nouvelle la tristesse, nous fait la regret, nous fait alors que ça va source et bonheur, source et épanouissement. Così vediamo che tanti cristiani, invece di essere sorgente di felicità e sorgente di appagamento per il mondo, sono sorgenti di tristezza. La vie chrétienne est sa vie à flatérité. La vita cristiana non è una vita di Flatérité. di parole mielose. Parce que Jésus est mon quoi flattara batute. Perché Gesù non ha parlato per fare piacere a qualcuno. Alors là, clair et avec beaucoup de Ha sérieux. parlato chiaro e molto seriamente su tutte le cose. Atunara batume batunyo sobalema para babisha obake. Ha detto, ma tutte le persone che hanno mangiato il pesce e il pane sono andate via? Botikaleka bino 12 ans. E siete rimasti solo voi 12 qua? Et deuxième question, E seconda domanda, bino bolandi bango de bonani. ma perché non siete andati via con loro? Asaki clair, hein? Donc ata bino pe 12 ans so bokena tikala ngamoko. Nakotikala. Questo per dire, anche se voi 12